dalla Cina, fermati a Malpensa 11 cittadini cinesi diretti in Veneto positivi al Covid, sequenziamenti in corso per capire se si tratta di una nuova variante. Nessun allarmismo, dice Zaia, ma l'Europa deve istituire un cordone sanitario. Intanto la sanità veneta è mobilitata, controlli anche negli aeroporti, tutti gli ingressi dal gigante asiatico saranno tracciati, a Valdobbiadene riapre il Covid, hotel per le quarantene. La manovra passa in Senato e diventa legge, frutto di precise scelte politiche, commenta la Premier Giorgia Meloni, il PD all'attacco con il senatore Martella, misure inadeguate, nulla per il Veneto. Sta lottando tra la vita e la morte Giorgio Miatello, l'anziano colpito insieme alla moglie nella villetta di San Martino di Lupari, domani l'interrogatorio della figlia di Letta, nelle stesse ore l'autopsia sul corpo della mamma. Ennesima tragedia della strada nella Marca, 74 anni imprenditore in pensione travolto e ucciso da un camion, alla 73esima vittima del 2022. Olimpiadi 2026, finanziata la variante di Longarone, la conferma stamani dal ministro alle infrastrutture Matteo Salvini, resta in forza il completamento della variante di Cortina. Gemma De Angelis, vedova dello storico pubblicitario e artista Armando Testa, dona oltre 100 opere al Comune di Venezia, da Schifano a Rauschenberg, un valore di 17 milioni di euro. Buonasera, ben ritrovati, edizione regionale dei nostri telegiornali. Dunque lo avete sentito dai titoli: nuovo allarme dalla Cina, fermati a Malpensa 11 cittadini cinesi diretti in Veneto positivi al Covid, sequenziamenti in corso per capire se si tratti di una nuova variante. Nessun allarmismo, dice Zaia, ma l'Europa deve istituire un cordone sanitario. Sono una decina cittadini, stiamo parlando di transiti su Malpensa di persone provenienti dalla Cina, non vi so dire se cinesi o occidentali o quello che fossero, diretti in Veneto. Quindi abbiamo i tamponi, si stanno sequenziando, vedremo di capire di che variante si tratta. La conferma arriva a metà mattina a margine dell'inaugurazione del nuovo ospedale di Treviso. Solo nel primo pomeriggio il numero viene portato a 11, tutti cittadini cinesi residenti in Veneto e qui diretti. Il nuovo fronte dell'emergenza è questo. Non a caso la stessa regione, attraverso il Dipartimento di Prevenzione, ha diramato alle ULSS la nuova ordinanza del Ministero con le disposizioni per chi proviene dal gigante asiatico, da estendere anche agli scali intermedi, non essendoci in Veneto voli diretti con la Cina. Noi avremo il banco tamponi per l'accesso obbligatorio. Io ho chiesto in mail che ci sia anche la possibilità di farlo volontario, se qualcuno desidera fare un tampone ci mancherebbe. Dall'altro ovviamente sapendo che noi avremo fornite le liste dei transiti provenienti dalla Cina, perché potrebbe essere anche che uno scalo a Francoforte piuttosto che a Parigi o o Amsterdam dalla Cina, diretto su Venezia, non riuscirà ad occultare il cittadino che sta arrivando dalla Cina. Questo è poco ma sicuro, perché abbiamo i nomi. Nel pomeriggio le stesse ULSS si sono confrontate con la regione. Uno dei temi è quello delle nuove quarantene. Noi ci stiamo preparando, ne parlavo con l'assessore Lanzarin, per aprire il Covid hotel di Valdobbiadene, in modo tale, se c'è qualche positivo, da isolarlo a Valdobbiadene. Ma di fronte a un virus globale e all'incubo di nuove varianti serve una strategia più ampia. Regione e governo sono allineati e guardano a Bruxelles. Spero che l'Europa decida di creare un cordone sanitario. Io ho chiesto al ministro Schillaci, che ha immediatamente operato in questo senso, di scrivere al commissario europeo competente per questa materia per chiedere che sia l'Unione a prendere un provvedimento in questo senso. Meloni, che nel corso della conferenza stampa di fine anno a Roma ha fatto anche un altro passaggio, stoppando possibili nuove restrizioni e confermando le buone pratiche. Penso che continuino a essere utili i tamponi, penso che continuino a essere utili le mascherine. Diciamo, il modello di privazione delle libertà che noi abbiamo conosciuto in passato non mi è parso così efficace, e credo che lo dimostri bene il caso cinese. Ed ora parliamo della manovra che è passata in Senato ed è diventata legge, frutto di precise scelte politiche, commenta la Premier Giorgia Meloni. Opposizione contraria, Andrea Martella del Partito Democratico, misure inadeguate, nulla per il Veneto.
Manovra approvata un giorno prima rispetto agli anni precedenti e frutto di scelte politiche precise. Così la Premier Giorgia Meloni, che durante la conferenza stampa di fine anno dice: la volontà è di lavorare bene, di mantenere le scadenze. Con 107 voti favorevoli, 69 contrari ed un astenuto, la legge di bilancio per il 2023 da 35 miliardi diventa legge. Un clima positivo all'interno della maggioranza, spiega la Presidente del Consiglio. Manovra finanziaria nella quale è stato scelto di spostare il grosso delle risorse sui giovani, sulla nuova occupazione e sulle imprese. Abbiamo scelto da dove prendere quelle risorse, perché ad esempio una parte delle risorse è stata presa dalla indicizzazione non totale delle pensioni molto alte o comunque più alte, per spostarlo su famiglia, giovani, natalità. È una scelta politica. Compatta l'opposizione che vota contro la manovra. Nulla viene fatto per rilanciare l'economia, è il commento del senatore Andrea Martello del Partito Democratico. È una legge di bilancio che io ritengo sostanzialmente inadeguata ad affrontare i grandi problemi che sta attraversando il nostro Paese, con grandi elementi di iniquità, e che al di là degli interventi necessari, che però dureranno solo 3 mesi per sostenere le famiglie contro il caro bollette, in realtà non contiene nessuna misura anticiclica, espansiva che possa far riprendere la nostra economia, e contiene soprattutto molti tagli alla sanità, ai trasporti pubblici, alla scuola, nessun investimento sul lavoro. Non solo, continua Martella, ma in questa manovra nulla viene fatto per la nostra regione. E anche una manovra che non contiene, per quanto riguarda il Veneto, le misure necessarie che pure avevamo richiesto. Penso al finanziamento della zona logistica semplificata per Venezia e per il Polesine, penso al finanziamento per la legge speciale per Venezia, oppure a delle risorse straordinarie per affrontare il completamento della terza corsia sulla 4. Contiene scelte sbagliate, come quelle, per esempio, invece di prevedere le trivellazioni in una zona così fragile come quella del Delta del Po. Fondo risparmiatori banche, l'attività della commissione parlamentare è prorogata al 30 giugno 2023, l'annuncio oggi del sottosegretario al Ministero per le imprese e il Made in Italy con delega alla Consap Massimo Bitonci. Il fondo, spiega, istituito nel 2018 quando ero sottosegretario al MEF, in questi anni ha rimborsato il 30% fino a 100.000 euro, ben 146.000 risparmiatori rimasti coinvolti nel crack delle banche popolari per 1 miliardo e 30 milioni con un residuo di 545 milioni. Questa proroga, in continuità, conclude l'onorevole Bitonci, apre alla correzione di errori sulla situazione patrimoniale dei soggetti per le domande rigettate e ad una possibile valutazione politica di ulteriori ripartizioni sul residuo. Il GIP di Venezia Alberto Scaramuzza ha disposto l'iscrizione nel registro degli indagati di Letizia Ruggeri, PM del caso Iara per frode processuale o depistaggio, a conclusione dell'udienza di opposizione all'archiviazione presentata dai legali di Massimo Bossetti, dei presidenti della Corte d'Assise di Bergamo e di una cancelliera. La vicenda riguardava la conservazione dei reperti dell'inchiesta che ha portato all'ergastolo il muratore di Mapello. La Corte d'Assise di Bergamo aveva disposto la trasmissione degli atti a Venezia per la valutazione delle accuse di illegalità che la difesa di Bossetti aveva avanzato nei confronti della Procura di Bergamo. Ed ancora cronaca, sta lottando tra la vita e la morte Giorgio Miatello, l'anziano colpito insieme alla moglie nella villetta di San Martino di Lupari, in stato di fermo la figlia maggiore. Domani è stato fissato l'interrogatorio di garanzia e sempre domani l'autopsia sul corpo di Maria Angela. Sì. Non volere altro che soldi. Sì. Ma era giusta. Ma poteva essere messa via che da là.
la Diletta. Diletta, figlia maggiore dei coniugi Miattello, fermata e ora in carcere a Verona come principale sospettata della morte della mamma Maria Angela e del ferimento del padre Giorgio, gravissimo in ospedale. Domani per lei è stato fissato l'interrogatorio di garanzia. Potrebbe essere quello il momento della verità, l'occasione per la 51enne per spiegare le ragioni che possono averla portata a compiere un gesto così efferato. Che la donna fosse dipendente economicamente dalla famiglia era cosa nota tra i vicini che tanto amavano la famiglia Miattello. Maria Angela, ex insegnante e donna sempre discreta, e il padre Giorgio, già sopravvissuto ad una grave malattia. È stato tanto tempo a Padova. Quindi hanno già sofferto tanto. Sofferto tanto. Giorgio Miattello è ricoverato in terapia intensiva, le sue condizioni restano gravi ma sono stabili. Sempre per domani è stata fissata l'autopsia sul corpo di Maria Angela, servirà per capire cosa ne abbia causato la morte ed è certo intanto che l'omicida abbia usato dei vasi per colpire i coniugi alla testa e poi dei cocci per ferirli al volto, una furia omicida spiegabile solo se si esclude la premeditazione. Chiara, la figlia minore della coppia, si è chiusa nel silenzio nella sua villetta a Cittadella. A lei il padre avrebbe sussurrato il nome della figlia nell'intento, pur nel dolore straziante delle ferite del corpo, di portare gli inquirenti sulle tracce della sorella. Parla la signora Franca, la colf dei coniugi massacrati. Quella mattina fu mandata via da Diletta con una bugia e se ne andò, mentre dentro casa Giorgio, il padre, era agonizzante sul pavimento. Ero tanto legata a loro, non mi fa troppo male. Le gambe tremano e Franca, colf da diversi mesi nella casa dei coniugi Miattello, che vive a pochi chilometri dall'abitazione di Giorgio e Maria Angela, con un filo di voce confida il suo dolore. Mi fa troppo male questa cosa, non dormo la notte, sto male. Non doveva finire così questa storia. La mattina del 27 dicembre aveva suonato al campanello di via Galilei per fare le pulizie, come sempre, ma Diletta, la figlia maggiore, le aveva detto che i genitori non stavano bene, stavano riposando, di andarsene, e così Franca ha fatto. Poteva succedere, era le 8 del mattino, e sì che poteva succedere che volessero dormire di più al mattino, era normale, che la vedevo magari di sfuggita, ciao Diletta come stai, ma lei era sempre fredda così, però che arrivasse a quel punto no, mai mi sarei aspettato una cosa grande così. Non doveva finire così, continua a ripetere, e non si dà pace. Parla di malessere interno, descrivendo Diletta sempre così schiva e silenziosa. Ero affezionata a Maria Angela, ripete, e la voce si rompe. Mi rimarrà nel cuore per sempre la Maria Angela, perché mi voleva tanto bene. Lei era una persona speciale, intelligente, buonissima, disponibile, buona, tanto buona, troppo buona. Una brava mamma, bravissima mamma. Troppo dura questa cosa da superare, serve anche a me un po' di tempo per riprendermi. Minaccia la famiglia con un coltello. I carabinieri hanno arrestato un 34enne dopo averlo disarmato. È successo a Malo. Malo minaccia il padre e la madre con un coltello. Il 34enne sta dando in escandescenze, vive ancora con i genitori che chiamano il 112. I carabinieri arrivano con una pattuglia e trovano l'uomo in evidente stato di alterazione psicofisica che sta impugnando ancora un grosso coltello da cucina e minaccia i familiari. Sono momenti concitati. I militari, nonostante la resistenza del trentenne, riescono a disarmarlo e a evitare il peggio. Ristabilita la calma, l'arma è stata recuperata e sottoposta a sequestro, mentre il figlio della coppia è stato arrestato in flagranza di reato con l'accusa di resistenza pubblico ufficiale e maltrattamenti in famiglia. L'uomo è stato poi portato nella casa circondariale di Vicenza e a seguito dell'udienza avvenuta stamattina il giudice ha disposto la convalida dell'arresto confermando la detenzione in carcere. Il veneziano Beppe Caccia spara a zero contro la nuova stretta intrapresa dal governo Meloni all'attività delle organizzazioni non governative impegnate nel soccorso in mare dei migranti e poi annuncia che la nave Mare Ionio è pronta a partire presto per una nuova missione nel Mediterraneo centrale.
Il veneziano Beppe Caccia, coordinatore di Mediterranean Saving Humans, demolisce a parole la stretta imposta dal governo Meloni a tutte le organizzazioni non governative, di cui fa parte anche Mediterranea, che si occupano del soccorso in mare dei migranti. Ancora una volta l'obiettivo del governo italiano, come dei governi che l'hanno preceduto, sembra essere quello di trovare ogni modo possibile per impedire alle navi del soccorso civile non governativo italiane ed europee di poter svolgere la loro attività di soccorso umanitario nel Mar Mediterraneo. Caccia è categorico. A noi piacerebbe che gli sforzi del governo fossero invece indirizzati a capire insieme come cooperare, come collaborare per quello che dovrebbe essere il primo obiettivo di chiunque sta in mare, cioè salvaguardare la vita umana. Poi l'annuncio. Noi non ci fermiamo, torneremo presto in mare con la nave Mare Ionio, che si trova in questo momento a Trapani, pronta per essere ispezionata dalle capitanerie di porto, al fine di poter tornare in missione quanto prima nel Mediterraneo centrale, laddove è estremamente necessaria la presenza di chiunque sia in grado di soccorrere. Ed ora a Padova ha preso uno dei 3 ladri della banda dei bancomat. Non usavano auto a rieti per sfondare sportelli, ma hackeravano i software delle casse automatiche, inducendole ad erogare le banconote automaticamente. Avevano rubato lo sportello bancomat delle Poste di Torreglia lo scorso 10 febbraio, portando via quasi 36.000 euro. I carabinieri però li hanno rintracciati ed arrestati in provincia dell'Aquila e in provincia di Roma. Si tratta di 3 rumeni di 26, 28 e 46 anni, accusati di aver hackerato il software dello sportello, facendolo erogare velocemente tutte le banconote presenti nella cassa automatica. I 3 avrebbero compiuto furti con la stessa tecnica anche in tutto il territorio nazionale, da Rovigo a Roma. Dei 3 banditi, uno è stato arrestato, uno è stato denunciato a piede libero, mentre il terzo è risultato irreperibile. Incidente mortale questa mattina verso le 6:30 in Viale della Repubblica a Treviso, ennesima tragedia della strada nella Marca, il numero 73 di questo 2022. Travolto e ucciso da un camion mentre attraversava Viale della Repubblica. A perdere la vita mentre andava a fare colazione nel solito bar è un imprenditore in pensione di 74 anni, Roberto Brandalise, residente con la moglie Daniela nella zona di San Pelaio. L'incidente è avvenuto alle 6:20 nei pressi dell'incrocio con via Santa Bonavecchia, a pochi passi dall'agenzia di pratiche auto Gobbo. Nel vicino bar alcuni avventori che hanno sentito la frenata del mezzo che ha travolto l'anziano hanno subito chiamato il 118, quando però il personale medico è intervenuto sul posto non c'era più nulla da fare per salvare la vita al pensionato. Troppo gravi i traumi causati dal tremendo impatto, l'uomo è deceduto sul colpo. Il conducente del camion non ha potuto fare nulla per evitare l'impatto, forse una distrazione. L'autista si è reso conto di aver investito un uomo solo quando ha udito il forte rumore dell'impatto. Il conducente, un 60enne di Castello di Godego che stava rientrando per delle consegne, dopo aver caricato il mezzo pesante di prodotti al mercato ortofrutticolo di Treviso, solo dopo aver udito il forte rumore ha fermato il mezzo e si è reso conto di quanto era accaduto. Sottoposto ad alcol test è risultato negativo. L'impatto fatale ha fatto sbalzare la vittima di almeno 5-6 metri fino a dentro un fossato dalla parte opposta della strada. Roberto aveva terminato da pochi attimi di fare colazione ed è stato investito mentre si stava avvicinando alla propria auto parcheggiata dalla parte opposta della strada. La dinamica è ancora al vaglio della polizia locale, intervenuta sul posto con 3 pattuglie che dovranno ora ricostruire la dinamica dello schianto. La strada in quel punto è nota per la sua pericolosità. È una strada pericolosa? Sì, questa sì. Era il traffico che ne sente poco, se no che ne sente ancora di più. Bisogna essere prudenti in questa strada. Tanto. Passare solo sul semaforo. Al vaglio della polizia anche le immagini delle videocamere di sorveglianza e quelle di alcuni privati che avrebbero ripreso l'evento.
Roberto Brandalise, stimato e amato in città, era in pensione da pochi anni. Per più di 40 anni aveva lavorato presso la RISP di Vasconna, ditta leader nella produzione di funi d'acciaio e barriere paramassi. Nell'azienda dove oggi il figlio Riccardo è socio sono stati chiamati subito dopo la tragedia. Ancora scosso il cugino Maurizio. Per chi lo conosce è una perdita immensa. Si trova ancora in ospedale ma in buone condizioni Silvia De Bon, la 22enne di Longarone, pilota e socia dell'Aeroclub di Belluno, che ieri ha compiuto un atterraggio di emergenza sul lago Rai, salvando la vita a se stessa, al fratello 27enne e alla 28enne fidanzata di lui. Nella mattinata di oggi il nucleo elicotteri della provincia autonoma di Trento ha trasportato ai piedi di Cima Cece il nucleo SAF del Corpo Permanente dei Vigili del Fuoco di Trento, che ha ancorato l'aereo a un masso affinché non scivolasse verso valle e svuotato i serbatoi posizionati nelle ali mediante una pompa azionata ad aria compressa. Sul posto anche il soccorso alpino della Guardia di Finanza per le indagini di competenza. Il velivolo è ora sotto sequestro per consentire le indagini delle autorità competenti. Il trasporto del mezzo a valle non è stato ancora programmato. La comitiva di Silvia era partita da Trento e stavano volando verso Belluno con un aereo da turismo prima che una perdita di potenza al motore costringesse all'atterraggio di emergenza. I 3 passeggeri feriti ma coscienti dopo l'incidente sono riusciti ad uscire dall'abitacolo chiamando il numero unico per le emergenze del 112 e sono poi saliti fino al bivacco per aspettare i soccorsi. Ed ora parliamo delle Olimpiadi 2026, finanziata la variante di Longarone. È la notizia del giorno, anticipata qualche giorno fa dal presidente Luca Zaia e confermata questa mattina dal ministro alle infrastrutture Matteo Salvini. Resta in forza il completamento della variante di Cortina. Quasi 396 milioni di euro per il completamento della variante di Longarone, opera attesa e nel programma degli interventi infrastrutturali per le Olimpiadi 2026. L'aveva anticipato venerdì scorso il presidente della Regione Veneto Luca Zaia durante la conferenza stampa di Natale. L'ha confermato questa mattina il ministro Salvini, che ha reso noto l'elenco di opere finanziate grazie allo sblocco dei fondi CIPES e all'entrata in vigore del nuovo codice degli appalti. E si va avanti anche perché questa è figlia delle Olimpiadi, 270 milioni di euro di opere già finanziate, quindi vedrà la luce. 600 milioni all'incirca per i 2 cantieri a Longarone e a Cortina, che rappresentano un'opportunità delle Olimpiadi. Senza i Giochi 2026 difficilmente la provincia di Belluno avrebbe potuto sperare nell'ammodernamento della 51 di Alemagna. La bacchetta magica non ce l'ha nessuno, afferma Zaia, ma sulla variante di Cortina l'obiettivo concreto è quello di vedere nel 2026 la realizzazione della prima canna del tunnel. La variante di Cortina che ha quasi 300 milioni di opere finanziate, per cui anche quella prenderà vita, ovviamente magari con tempi molto più dilatati, ma è importante che sia finanziata. Diverso lo stato dei lavori per gli impianti sportivi. Il prossimo 18 gennaio a Cortina è stata convocata la conferenza dei servizi decisoria per l'esame e l'approvazione del progetto definitivo del nuovo sliding center, che prevede la riqualificazione della pista Eugenio Monti. A fare gli onori di casa il commissario di governo e amministratore delegato della società Infrastrutture Milano Cortina. Lo sliding center dovrà essere adibito alle discipline del bob e parabob, slittino e skeleton. L'intervento rientra tra le opere essenziali indifferibili correlate ai Giochi Olimpici invernali e paralimpici Milano Cortina 2026. Donazione di oltre 100 opere al Comune di Venezia da parte della famiglia Testa per un valore di 17 milioni di euro. Applausi per Gemma De Angelis, autrice della donazione di oltre 100 opere d'arte contemporanea per un valore di 17 milioni di euro, donate al Comune di Venezia direttamente da lei, moglie di Armando Testa, noto pubblicitario, pittore e disegnatore di grande creatività. Collezione privata accettata dall'amministrazione attraverso una delibera e che è stata contraccambiata simbolicamente dal primo cittadino Luigi Brugnaro con un leone di San Marco e un mazzo di fiori. Il lascito comprende stampe, sculture, serigrafie, dipinti e arazzi, annovera capolavori di Robert Rauschenberg e Cy Twombly, affiancati a maestri dell'arte povera. Viaggio nell'arte che prosegue nel secondo Novecento con lavori iconici di Gino De Dominicis, Francesco Clemente, Mario Schifano, solo per citarne alcuni. Avanguardia ben rappresentata dalle visioni di Marina Abramovic, artista concettuale serba naturalizzata statunitense.
Opere che andranno alla Fondazione Musei Civici e saranno esposte a Capesaro, a Venezia. Ed è davvero tutto per questa edizione del nostro telegiornale. Vi lascio ovviamente alle nostre previsioni del tempo. Grazie davvero per averci seguito. Buona serata. Non ammirare Vittorio Veneto, ma vieni a viverla. Scarica l'app. Bentrovati al meteo. Venerdì 30 dicembre lieve calo della pressione sul nostro territorio. L'anticiclone africano tornerà a rinforzarsi nel weekend di Capodanno. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto inizialmente avremo foschie e nebbie, cielo comunque molto nuvoloso con locali precipitazioni fino a metà mattina. In successivo diradamento ed esaurimento entro il primo pomeriggio. Non si esclude qualche temporanea schiarita sulle zone montane e pedemontane. Temperature invariate, minime tra 4 e 8 gradi, massime invece oscillanti tra gli 8 e i 10 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui cielo coperto, possibili foschie e deboli piogge ad est e sulla costa. Sul Carso e zona Trieste potrà piovere un po' di più. Temperature minime tra 6 e 10 gradi, massime sui 9-12 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove sarà molto nuvoloso al mattino, poi via via più soleggiato, specie sui settori più settentrionali della regione. Temperature minime intorno a -2-4 gradi, massime sui 9 gradi all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci. Non ammirare Vittorio Veneto, ma vieni a viverla. Scarica l'app.